Nonna, a dove vai così chic? Tutta alla moda? Si scotta, scotta. Si è scottata? Sì. Fammi vedere? Il telefono ce l'ho. Tanto non serve. Si parte. Oggi, dopo 15 anni, andiamo al mercato? Oggi no. Ieri siamo andati al mercato. Domani forse. La velocità mai vista. Dov'è che lavoravi? Qua? No, lavoravo da correre baini, da correre baini, da correre baini, da correre baini. Fate attenzione, c'è un nuovo bolide in città. Destra, sinistra, manovra. Prima abbiamo fatto anche una retromarcia. Allora, abbiamo fatto spese folli, eh? Abbiamo comprato un fiore e poi abbiamo comprato solo focaccia. Solo roba da mangiare, aspetta. Gara? No, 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 scherzavo. Cosa hai fatto? Una stanchezza a stare dietro, c'hai un passo, hai una velocità, Ma ormai che mi manca un po' di ossigeno, devo bere un po' d'acqua. Devo mangiare qualcosa perché ho finito le energie. Ma ti rendi conto di quanto andavi veloce? No. Poi non ti sei fermata un attimo? Oh. Ecco, noi non abbiamo tutti la Ferrari, eh? Stardi dietro, eh? Mannaggia. Meno male che adesso mi siedo un attimo. C'ho male alle gambe. Urco boia. Cosa trovo? È la cosa per sentire la musica. Che non si può cambiare lo stereo qua, ci vuole la cassa. Uh, mi sono ripreso un attimo. Com'è andata? Ti sei divertita? Sì, sì, sì. Ci volevamo. No, ma è bello incontrare tutta sta gente. Dobbiamo ritornare ancora venerdì. Al mercato. Va bene. Nella collezione autunno-inverno 2023, ecco qua, Luigina. Fa versi con le mani, ma non parla. Ciao, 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 ciao. Nonna Luigina. Nonna Luigina. La nonna Luigina è andata a fare una bella passeggiata oggi. Ha incontrato tanta gente e sono contenta. Mi hanno riconosciuta e mi hanno anche regalato un fiore. Guarda che bello. Il mio Dario mi ha regalato un fiore. Io non capisco perché devi dire le bugie. Ma perché le bugie? Chi ha comprato sto fiore? Le bugie fanno bene. Che devi dire? Ma guarda, guarda. Fanno bene le bugie. Luigina, guardami. Fanno crescere. Luigina, guardami. Ecco. Devi dire la verità. La verità mi fa male, lo sai. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. Sto morendo di male. La verità mi fa male, lo so. Bravo, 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 bravo. Sei bravo, bravissimo. Bravo. Tutta la mattina al mercato cosa abbiamo comprato? Tante robe. Oh, che profumo. La focaccia. La focaccia. Con tutto il posseggiare che abbiamo fatto la pancia è vuota. Adesso vado a mangiare, adesso mangio anch'io. Devi mangiare. Se no diventi piccolo. Piccolo? Velo male. Valleggi un po'. E qui che cosa dobbiamo fare che vincere? Vincere, vincere. Sei stata contenta oggi? Contentissima. Una giornata bellissima, bellissima. Poi un pranzo che... Stupendo. Bravo. Bravo, bravo, bravo. La nonna. Siamo in giro con il mio birucino. E adesso mi ha impazzizzato avanti Andrea. Sì, sì. Sostaccia proprio contenta. Contenta da buono, eh? Eh, eh.